Stata a sentire al leone di Leo La mia vita non la posso raccontare in 10 secondi perché è impossibile Ci vorranno minimo, minimo 4 anni Oh, non è che abbiamo rotucati Radio 105 Leo ci manchi tantissimo Ma tanto, insomma, non morirai mai Mai! Leo non morirà mai Ti dedichiamo questa canzone Ti sii mangiato la banana Con questa assiccia O parmigiano Ma i modi sienta male Sapete quante coppie ha venduto questo disco? Milioni! E mi piace E mi piace E mi piace Shatafengu Tori pelle, tori pelle Leone ci manchi, leone E non mai, mai fatto ridere Ma lui si incazzava Quando tu gli dicevi leone non mi fai più Ma com'è possibile tori che non ti faccio ridere Ma era uno scherzo, tu ci hai sempre fatto ridere Anzi, sei indistruttibile Tori pellei, tori pellei Tori pellei, tori pellei Ci manchi No, io sono felicissimo perché è venuto ad andare in onda A me sono 26 anni che faccio una radio così, capisci? Sto da fare una cosa nuova Leone c'è E' nel DNA di ogni centocinquista E quindi anche di chi fa la radio tutti i giorni Io lo sento sempre Nelle cuffie la sua voce risuona Non capisci niente, padre Non serve a niente Mai, mai, mai Non serve a niente Ciao Leone Rimani sempre qua Avutruttu cazzo, capito? Ta Leone direi Tre volte Andate a fare in cura Out a dover die Out a dover die Out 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 a dover die Ciao Leone, io sto ancora aspettando la tua telefonata Mi dispiace un sacco Oh, a proposito di telefonata Eh Abbiamo ancora tutti i tuoi messaggi vocali Nel telefono Tutti Ci hai fatto promettere che non li avremmo fatto ascoltare nessuno E ancora oggi E ancora sono in segreto E come dicevi tu Com'è che faceva? Out Puzza Ah ah, tre mila e serenze Tre mila e serenze Perché adesso ho chiuso Ho chiuso Per non far sentire più rumore Perché è un casino Caro Leo Solo per dirti che nonostante l'invasione dei Bitcoin Le due licenze dei taxi che hai pagato Formatamente per i tuoi figli Valgono ancora qualcosa Non ti preoccupare Nel caso ci penso io E se non ci penso io Ci pensa Davide Abbiamo salvato l'Italia Vorrei raccontare degli aneddoti Legati a questo personaggio incredibile Però tutte le cose che ci dicevamo in radio Secondo me sono assolutamente irripetibili Non si possono assolutamente ripetere Quindi me le tengo per me Grazie Leone Un bacio Capito la porta Leone deve aprire la porta Ma negra Ciao Leone Ciao Leo Sentiamo ancora i tuoi insulti Quando si aprono le porte della radio Quando siamo andati la prima volta Ci hai insultato L'accoglienza di Leone Allora li sentiamo ancora nelle orecchie Però ci hai accolto benissimo Grazie Leo Se vuoi nel cuore AUS AUS Vaffanculo assort Weee Vaffanculo mamma Weee Vaffanculo mamma T'assorta Città e muu Dan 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 da da Il sangue di giù Lo fermo nella manuta L'uomo non ha spiegato L'unico che uno fa salato Rock and roll Weee Ciao Leone Leone di Leone Fa il rock and roll not Vaffanculo assort Sto malata e città Sto malata e città De città De città De città De città Aaaaaah ma dai Ma sto scherzando Eaaah cucù lunedì leone di leone a colazione Colazione Capitano Marco Galli a colazione ciao leo ti si mangiato la banana ci vogliamo bene non si dimenticheremo ma ti ricordi quante volte mette potevi comprare il colosseo con tutti i romani dentro ti amo guarda a me o le tue tetto tesoro adesso che glielo dici a quella vecchia della mia moglie grande leone leone ogni volta che mi chiedono di dire qualcosa su di te io riesco solo a dire che mi manchi tanto ed è la verità e ho anche capito perché perché tu eri così invadente che sei entrato dentro di noi io poi quando vado in giro ancora la gente che dice e briga c'è i cinque programmi e quindi sono stato un protagonista di uno dei tuoi mille tormentoni non ci sei ma ci sei e sei sempre qui nella tua radio bass con questi rap e c'è il rap avete lo tu cazzo ciao leo tengo sempre a mente i tuoi preziosissimi consigli un bacio cosa cambiare in me niente io vorrei tenere questa testa per tutta la vita se nascerò ventimila volte vorrò sempre questa testa qua di casa mi mangio cavalletti e ragni con limon expo expo vado all'expo questa roba qua se lo siamo trovati lì in expo dentro al gabbiotto di radio 105 e insomma è un casino pazzesco un casino pazzesco quindi leo sei sempre lì in the lab delle nostre teste con la canzone di expo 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 vado all'expo adesso chiamate quel froscio di mazzone ma è brutto schifoso che non si ha vabbè intanto diciamo che leone se oggi potesse parlarci direbbe ehi mazzo mazzo tu sei malato devi far sempre ridere la gente è entrato Wender salve ho vinto io ne abbiamo vissute di ogni con leone pensare oggi di essere qua senza di lui perchè lui era talmente pieno di sé che in questo momento sarà incazzato perchè vuole essere lui il protagonista del video mazzo non siete venuti su in gel a farmi il video grazie a me avete fatto centomila visualizzazioni mazzo qua in baradis mi conoscono tutti beh comunque leo ci manchi ci manchi molto ma vivrai dentro di noi per sempre io me lo sono tatuato su un braccio ma c'è anche il problema? tutti ce l'abbiamo io nel dna ho senza tu non l'hai fatto io l'ho fatto qua direttamente sulla maglia ci manchi leo dallo zoo ciao fai schifo ha ragione di un papà che ti vuole ammazzare ha ragione bene leone sei il mio papà papà vieni? mi dai la mancia per domani? io vi penso immensamente anche dal paradiso quando andrete voi quando morirete voi io vi penserò dal paradiso ciao da leone di lerni ragazze tenete duro tanto non vincerete mai l'amore non esiste ciao davide dimentichi la televisione